SEMPLICE UN SINONIMO DI SEMPLICE È FACILE L'OPPOSTO DI SEMPLICE È DIFFICILE UN SINONIMO DI DIFFICILE È COMPLICATO COMPLICATO VERWICCELT SEMPLICE EINFACH SEMPLICE EINFACH COMPARATIVO DI MAGGIORANZA PIU SEMPLICE DI EINFACHER ALZ PIU SEMPLICE DI EINFACHER ALZ SUPERLATIVO RELATIVO IL PIU SEMPLICE AM EINFACHSTAN AM EINFACHSTAN IL PIU SEMPLICE AM EINFACHSTAN AM EINFACHSTAN DIFFICILE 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 COMPARATIVO DI MAGGIORANZA PIU DIFFICILE DI Più difficile di Superlativo Relativo Il più difficile Am schwierigsten Am schwierigsten Il più difficile Am schwierigsten Am schwierigsten Facile Leicht Leicht Facile Leicht Leicht Comparativo di maggioranza Più facile di Lichter als Lichter als Più facile di Lichter als Lichter als Superlativo Relativo Il più facile Am leichtsten Am leichtsten Il più facile Am leichtsten Am leichtsten Complicato Complicato Feavicult Feavicult Complicato Feavicult Feavicult Comparativo Di maggioranza Più complicato di Feaviculta als Feaviculta als Più complicato di Feaviculta als Feaviculta als Superlativo Relativo Il più complicato Am feavicultsten Am feavicultsten Il più complicato Am feavicultsten Am feavicultsten Semplice Semplice Einfach Einfach Un sinonimo di semplice è Facile Facile Leicht Leicht L'opposto di semplice è Difficile Difficile Schwierig Schwierig Un sinonimo di Difficile è Complicato Complicato Verwickelt Verwickelt Semplice Einfach Einfach Comparativo Comparativo di maggioranza Più semplice di Einfacha als Einfacha als Più semplice di Einfacha als Einfacha als Superlativo Relativo Il più semplice Am einfachsten Am einfachsten Il più semplice Am einfachsten Am einfachsten Difficile Schwierig Schwierig Difficile Schwierig Schwierig Comparativo di maggioranza Più difficile di Schwieriga als Schwieriga als Più difficile di Schwieriga als Schwieriga als Superlativo Relativo Il più Difficile Am Schwierig Stan Am Schwierig Stan Il più Difficile Am Schwierig Stan Am Schwierig Stan Facile Leicht Leicht Facile Leicht Leicht Comparativo Di maggioranza Più facile di Leichter als Leichter als Più facile di Leichter als Leichter als Superlativo Relativo Il più facile Am leichtsten Am leichtsten Il più facile Am leichtsten Am leichtsten Complicato Verwickelt Verwickelt Complicato Verwickelt Verwickelt Comparativo Comparativo Di maggioranza Più complicato di Feabickelt Aals Feabickelt Aals Più complicato di Feabickelt Aals Feabickelt Aals Superlativo Superlativo Relativo Il più complicato Am Feabickelt Stan Am Feabickelt Stan Il più complicato Am Feabickelt Stan Am Feabickelt Stan Aals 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 AANG Aals Aals Grazie a tutti